presto nell'ora gialla del tramonto quando l'azzurro si spegnerà chiuderò gli occhi avidi un tempo e così stanchi al momento e quando sarò davanti a dio io senza tremare gli dirò sai dio ho fatto del male a molti e forse del bene a nessuno ma è buffo trovarmi col diavolo perché mi cucini nel calderone non c'è nell'inferno tormento tale che in terra non ce ne sia uno peggiore